Allora, pane nostro, mezzogiorno, pan in forno, mezzo di pan rosti. Sai vecchio se sto dito e misterioso se il suo mito par via de quando e come sto pan, così con sto nome, sia fin de noi arrivà. In sta nostra civiltà dell'Africa o d'Oriente, portà in qua della gente o par qualche altra via, fa arrivare anche a casa mia, sparso così in tutto il mondo, basso, longo, alto e tondo, bianco, giallo o nero, slargando il suo impero, dove anche Cristo lo aveva in tola visto, frameso i suoi pastori, dividendolo con loro come fonte de salvezza. E granda la ricchezza per il mondo nostro intero, ma chissà se è vero, perché sempre di più, caro mio Gesù, lo troviamo in te i bidoni. Sempre meno siamo buoni, con tanta menefreghisia e sempre più ingordisia, pieni di odio e rabbia, con la testa in te la sabbia, par esser così ciechi de no veder tutti sti sprechi, par no veder torno de sé quella fame che la sé è ancor così presente, dove ancora tanta gente dell'amore mori e siga, senza aver visto mai una biga, una strusa, un panin. Oh caro mio Gesù bambin, lasciarli così de fame morir, non so più veramente cosa dir, solo ben so che gavemo, e forse anche se lo meritemo, tocca per ben nel fondo, noi tutti qua in sto mondo, facendo finta de no veder, anzi de no voler creder che parfin le pice creature, fioi de ste nostre culture, rasse e de tutti i colori, de fame, vanti le mori, come quel povero pena nato, ma qua sto mondo ormai è matto, pensando solo alla propria pancia e per quel che se in più avanza, non ne frega, non ne interessa, noi gavemo la propria salvezza in sta vita così ingorda e moderna, ma la salvezza, quella eterna, quella che la necessità promessa, neanche un piano se la stessa desta nostra così diversa, sperando de no averla persa, perché prima o dopo a noi tutti, con testa ben bassa e muti, a stomaco svuoto e a fame nera, pregheremo tardi quella preghiera per guadagnarsi la clemenza in quella celeste divina sentenza, per guadagnarsi quel celeste posto. Piangeremo i nostri peccati e anche il costo.